Te l'hai presa che cazzo? Sì, perché... Cos'è? Cos'è? Davide e le gabbatrici 1 Action! Io ti dico la mia giornata Poi anche non credo al cinema Eh, però dimmi Scusami, ho sbagliato Come posso entrare lì dentro E un mio amico con un profumento La ti vengono, è differente Ma è differente, la ti vengono Un fumetto e tutto Ma non vengono tanto le regalo che sto Io non ho capito Io non ho capito Però scommi un attimo Hai capito così tante cose Davide, compra un fumetto Tutto il tempo che ti c'ho capito Ma perché? Non vuoi dire che non hai capito niente Ma cosa succede? Ti dico che non hai capito in piedi 2.20 così in una sera non capita sempre Quelli con la maglia rosa È caduta adesso Guarda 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 Vabbè, non ce n'è Vabbè, intanto c'è così Hai capito? Non lo sai troppo più E' lo stesso però E' lo stesso però Dico che faccio bene eh Dico, ti devo dire Sei antipatico comunque Te lo dico io da qua Sei antipatico Davanti a tutto te lo dico eh Non c'è un problema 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 Non lo lasciamo a piedi Non lo portiamo a piedi Vedi che ragazzo ha registrato tutto Bravo